Oh, siamo arrivati a Lego il Signor dell'Annelli, il ritorno del re, per sconfiggere Gollo il servo di Saron, nello scuro signore. Saron, nello scuro signore. Saron, nello scuro signore. Sarono, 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 nello scuro signore. Acidetti Continuiamo, ora vado a prendere Continuiamo, ora vado Continuiamo, ora vado a ripassare di Frodo Stiamo arrivando a Montefatto Con la montagna del fuoco Oppure la montagna del fuoco Allora vado a prendere Come on, Mr. Frodo No, I can't carry it for you But I can't carry it Come on Bravi, Hobbit, salari così alto E' Gollo, ma Il serbo di Saro, scuro signore Lo cercherà di prendere anello per portarlo Sareportarlo Lui diventerà il re, il padrone del tesoro del mano Devo compiere, devo sconfiggere lui prima che sia troppo tardi Che diventa un padrone del tesoro del mano D'allena è mia